Goccia a goccia, un latte d'urchino, un'alba ampedrada fumurata all'ommo. Piano piano inù mi si strascinò l'ombra be' a mano oltu' sindicato. Vicini i miei bassi, viagliano i bassi illasti, i bei illasti. Un rosso, goccia a goccia, nascia. Un reo ai più, a baga con un'alza micca, e un ne chi piangono in cucina, e i travagliori si strignano in mano una a una queso sciaure. E' mano mostrato, uso bene e miseria, uso detto idee, usole, a polvera e mosche, e sa isolazione da manta. Un rosso, goccia a goccia, nascia. E stavo senza occa né boce, cuo straccio da manta si vede chiamato popolo, prole d'arriato, sindicato, diventò persona e sarizzò. Un rosso, goccia a goccia, nascia. Un popolo alzava i suoi banderi, e io mi andava con elu in le petrichicce, in sei urnate i fragori, cui cantigli la lotta. Adio, studiando come l'uvesci esoconquiste, la resistenza sola li insegnava a strada. E poi, soggiunti, lastri, cui sovugili gherchi, e hanno comandato un poco senza piedà, e hanno scontrato un popolo che cantava, un popolo unito all'amore da uere. E quella giovanotte cascata guasò andera, un giovanotto verrido la cincinata ai bei, e un popolo stordolido ha visto casca i son morti, tunato a uloche. Allora, nanta quella piazza quelli cascono i morti, e un andere sigalona baciò il sangue, posa il sonno d'orna ivronta l'assassini. Poi, per tutti i nostri morti, ci ho un castigo. Ci ho un castigo. Per quelli che hanno un sanguinato Abadria, ci ho un castigo. Ci ho un castigo. Per quelli che scadino all'angonia, ci ho un castigo. Ci ho un castigo. Per quelli che prudeciano sto crimine, ci ho un castigo. ci vuole un castigo! non voglio mica avere l'imbascia orina e chiedi in casa soia ci vuole un castigo! ci vuole un castigo! anche se i bassi che alpigheghiano questa piazza torna ben mill'anni non nasconderanno mica il sangue i quelli che cascono più era non devi vedere questa piazza ma l'acqua non spiegherà i vostri nomi di fuoco e milaie e notte calerà ne so gli ore senza che lo struga i giorni che l'aspettano i morti sui giorni che l'aspettano d'antrummi da pertutto l'ultimo giorno i strazi i giorni la giustizia quanta lotta e poi fra degli cascati in lo silenzio se rete con noi il suo urnone di avittoria vinale sto i giorni da mando in lo silenzio